non è vero eh ma io ho capo che ci dicevano oh oh lo stai mangiando oh lo stai mangiando oh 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 ma che stai venendo oh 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 di nuovo ancora un altro po ancora un altra volta poi casca che mi sono dimenticato di farlo mi sono dimenticato aspetta vai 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 aspetta però me lo devi dire quando parti eh